Guarda che bel ragnetto! Ah no! Ti lascio stare, stai lì, stai lì tranquillo Ti preso anche da mangiare, no? Riccomando, lasciamo su le ragnatelle coi ragnoli, eh? Vediamoli di non passare qua domani e distruggere tutte queste ragnatelle Ciao bello, ciao! Ciao! Ostia, ormai parte la pappagna! Uno, due là... Oh, I love the west, eh? Oh, I love the west, eh? Oh, I love the west, eh? And now I will be... Paludere! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.